Se il virus perde forza vuol dire che è artificiale. Zaia commenta così le parole del ricercatore lombardo per il quale il Covid-19 perderebbe forza durante le mutazioni di questi mesi. Personale opinione, ribadisce, ma se va via tanto velocemente qualcosa di artificiale c'è. Folla in centro a Treviso, non pochi senza mascherine, vicini ai bar per consumare. L'ira del sindaco Conte, per colpa di qualcuno rischiamo di chiudere tutto di nuovo. Perde il senso dell'orientamento durante una passeggiata post quarantena, 17enne svanisce nel nulla a Silea, una notte di ricerche, un paese mobilitato, la trovano svenuta ma sta bene. Un gruppo di titolari di asili e maestre, anche trevigiane, ha protestato questa mattina davanti alla sede della Protezione Civile di Marghera, chiedono certezze, siamo dimenticate la loro denuncia. Aeroporto al minimo tra Quinto e Treviso, 2 mesi senza sorvoli sopra le case, il paradossale effetto per i battaglieri comitati della zona. Tragedia sulla Tofana di Rozes a Cortina, valanga travolge 2 giovani sci alpinisti bellunesi, 23enne muore, salvo il fratello 27enne che ha assistito alla tragedia, un'altra valanga poco prima in Marmolada. Scossa di terremoto ieri sera verso le 20:30 con epicentro Pianezze, un sussulto sentito distintamente sia lungo il Piave che sulle colline del Prosecco. Era stata rubata il 21 aprile scorso dal capitello di Ospedaletto di Strana, ritrovata dai carabinieri ai margini della strada la statuetta in gesso della Vergine Maria. Bentrovati telespettatori di Antenna 3 Nord-Est per l'edizione trevigiana dei nostri telegiornali. In primo piano la contabilità del contagio, stando all'ultimo report, il secondo di giornata della Regione del Veneto, con azienda 0, 31 i nuovi casi di contagio su tutto il territorio regionale nella giornata di oggi, dalle 8 di questa mattina alle 5 del pomeriggio. 0 contagi a Treviso e a Belluno, 12 ciascuno a Venezia e Vicenza, 1 soltanto a Verona, 2 a Rovigo, 3 a Padova. 6 i decessi registrati su tutto il territorio regionale, nessuno, va detto, nella Marca, 3 a Villafranca, 2 all'ospedale di Sant'Orso nel Vicentino, 1 all'ospedale San Martino di Belluno. Diminuiscono i posti letto occupati di terapia intensiva di una unità, meno 13 i pazienti in area non critica. Continua quindi il trend di decrescita del contagio. E a tal proposito il presidente Zaia oggi ha usato parole che stanno facendo discutere non solo il Veneto. Se il virus perde forza allora è artificiale, così Zaia nel consueto punto stampa, e il governatore è tornato ancora sulle regole per le riaperture dei pubblici esercizi. Posso dire una roba che magari farà incazzare qualcuno? Se perde forza vuol dire che è artificiale. Ragionateci sopra. Perché un virus in natura non perde forza con questa velocità. Se perde forza, probabilmente potrebbe essere allora un virus artificiale. Commenta così il governatore del Veneto rispondendo alle domande dei cronisti l'affermazione di un ricercatore lombardo secondo il quale il virus starebbe perdendo forza. Zaia affronta la questione precisando che si tratta della sua opinione, non di scienziato. Sono le temperature, sono il virus che è un virus che si è spompato, magari se ne va definitivamente, non abbiamo neanche la recidiva autunnale, magari, però effettivamente io non, se volete che vi dica la mia personale opinione, ma non di scienziato, io sono d'accordo con questo scienziato. Ma in queste ore è ancora il tema delle riaperture delle attività commerciali ed artigianali a tenere con il fiato sospeso gli imprenditori, ed il presidente della regione si fa portavoce delle istanze interpretando la richiesta al governo di date certe e protocolli certi. È fondamentale che lo si dica ai cittadini. Non possiamo il 17 sera o il 18 dire le parrucchiere e i ristoranti, i bar o le attività commerciali aprono domani mattina, perché non funziona così. Allora veramente appello che faccio io, che si apra, ma in maniera ovviamente programmata, in maniera tale che tutti noi ci sappiamo organizzare. Spero poi che le linee guida siano ragionevoli, che non ci sia qualcuno che applica la sua vena creativa per complicare la vita ai cittadini. La messa in sicurezza è una roba seria, ma deve passare anche a un livello di sostenibilità. Leggo da qualche parte che qualcuno parla di mettere un tavolo ogni 4 metri. Se lo mette a casa sua il tavolo ogni 4 metri. Ma non in un ristorante, vuol dire chiudere tutti i ristoranti. Zaia si aspetta che a ora il Presidente del Consiglio comunichi le decisioni del governo e pubblichi il nuovo decreto. Se poi
vuole un consiglio, io farei un bel decreto, un bel DPCM, dice un articolo solo, si delegano le regioni a fronte della presentazione di un piano alle riaperture, punto. Finito l'articolo. Infine, ancora un appello ai veneti sull'uso delle mascherine dopo che gli sono giunte tantissime foto di cittadini che non indossano il dispositivo. Io parteggio per i veneti, sono colui che pensa che si debba riaprire, lo dobbiamo fare in sicurezza, dobbiamo convivere con questa fase importante, però se abbiamo una ricaduta, è ricaduta purtroppo per tutti, non per pochi. Cioè bisogna richiudere e sarebbe una tragedia dal punto di vista economico, perché vorrebbe dire richiudere tutte le attività. E nel pomeriggio Zaia è ritornato sul tema della natura artificiale del virus, precisando solo gli scienziati possono sequenziare il virus, vederne il DNA, capire se risulta essere un taglia e cuci, avere frammenti di altri virus oppure essere autentico. Il nostro mestiere è occuparci della salute dei cittadini, che non prescinde dal fatto che informazioni come questa darebbero risposte a molti quesiti di natura anche clinica. Ho solo risposto a una domanda dei giornalisti, ha detto ancora il governatore, rispetto al calo drastico del contagio. È indubbio che i fattori possano essere molteplici e la comunità scientifica spesso non è concorde sulle cause: cambio delle temperature, l'andamento naturale dei virus che se ne vanno in primavera-estate, la mutazione del virus, un virus artificiale, ha ribadito Zaia. Un'ipotesi, quest'ultima, tutta da dimostrare, che però è in capo agli esperti. La conclusione del governatore del Veneto. Folla in centro invece a Treviso, non pochi senza mascherine e vicini ai bar per consumare. L'ira del sindaco Conte: per colpa di qualcuno rischiamo di chiudere tutto di nuovo. Gente che mangia e beve appena al di fuori del locale, clienti in coda nei pressi dei negozi, a volte senza rispettare la distanza di sicurezza, sportivi che non indossano la mascherina, anche se lo sport lo fanno tra la gente. Dopo mesi di chiusura, la folla scende in strada. Nelle vie e nelle piazze l'andirivieni è continuo. È comprensibile, ma nonostante le prescrizioni si siano allargate, la guardia non si deve abbassare. A manifestare la sua preoccupazione è anche il primo cittadino Mario Conte. Sul suo profilo Facebook ha postato: da un lato sono contento che la città sia tornata a vivere, dall'altro vi chiedo un attimo di attenzione perché sto vedendo cose che non mi piacciono. E continua: i prodotti per asporto non vanno consumati fuori dal locale, ma vanno portati via. Si acquista la pietanza, la brioche, il caffè o il tramezzino e si consuma a casa, in auto, in ufficio, in luoghi che rendano impossibili gli assembramenti. Il sindaco poi si rivolge ai gestori dei locali: loro devono garantire il take away con vaschette e coppette adeguate al trasporto e non al consumo immediato. Anche in diretta il primo cittadino ha voluto ribadire la sua preoccupazione lanciando un appello. Volevo anche fare un appello, approfitto di questo momento e della vostra disponibilità. Un richiamino anch'io lo farei. Io sono un appassionato di corsa, no? E francamente mi è capitato di vedere dei runner che magari ovviamente nel momento in cui tu stai correndo è giusto che non utilizzi la mascherina, però averla sempre a portata di mano, perché nel momento in cui o incroci delle persone oppure finisci la tua attività fisica, credo che sia corretto indossare la mascherina. E l'altro appello che faccio ai nostri cittadini è quello di non buttare lungo le strade, lungo i fossati o nei prati, guanti e mascherine. Per colpa di pochi rischiamo di tornare al punto di partenza. In parole povere si chiude tutto. Mi raccomando, conclude preoccupato. Tanta paura la notte scorsa a Silea, ma alla fine papà e mamma hanno potuto riabbracciare la figlia scomparsa nei campi attorno al paese. È finita nel migliore dei modi la notte da incubo vissuta dai genitori di una ragazzina di 17 anni residente a Silea, scomparsa da casa in serata ma fortunatamente ritrovata sana e salva all'alba del giorno seguente. Dopo essere stata nell'orto di casa con il padre, verso le 19 la giovane si era allontanata da sola, dicendo ai suoi di voler fare una passeggiata e imboccando la stradina di campagna che proprio con i familiari era solita percorrere, specialmente in questi mesi di quarantena. Ma arriva l'ora di cena e la ragazza non rientra. Passano i minuti, le ore e i genitori preoccupati, dopo aver chiamato parenti ed amici, lanciano l'allarme.
La ragazza infatti non risponde al telefono, rimasto a casa. Bastano poche ore per mettere in moto una formidabile rete di solidarietà intorno alla famiglia, attivando una ricerca a tappeto. Grazie appunto all'organizzazione legata alla protezione civile siamo riusciti a fare dei piccoli gruppi di ricerca che a pettine hanno rastrellato tutta la zona. Per tutta la notte, con le torce, chiamandola per nome, molti volontari della protezione civile, ma anche semplici cittadini vicini di casa, la cercano senza sosta. Purtroppo però senza esito, ma al mattino seguente, poco dopo le 6, quando i carabinieri stanno per dispiegare le unità cinofile, è la stessa ragazzina a farsi avanti ed andare incontro proprio ai carabinieri. È spaesata e infreddolita, ma sta bene e può finalmente stringersi a mamma e papà in un abbraccio liberatorio. Racconterà poi, riferisce la mamma, di aver preso una diramazione dal tragitto abituale, di essere entrata in un boschetto con rovi ed erbe alte e infine di aver perso la via del ritorno anche per il sopraggiungere del buio. Presa dal panico e forse dopo aver perso i sensi per qualche attimo, trova un riparo sotto un carro di fieno e decide di trascorrervi la notte. Quando all'alba i primi raggi del sole la svegliano, si guarda intorno e con la luce del giorno riesce a ritrovare la via di casa. Tutto si è risolto fortunatamente con tanta paura da parte dei genitori, da parte di tutta la comunità, aggiungo, ed è questo il vero valore aggiunto della vicenda, perché davvero sono tante persone, tanti cittadini di Silea che le vogliono bene. Sempre per la cronaca, schianto tra un'auto e una moto nella tarda mattinata di oggi a Cornuda. Ad avere la peggio il 38enne in sella, la moto che a un incrocio ha tamponato la vettura guidata da un 60enne. L'impatto è stato talmente forte da mandare in frantumi il lunotto posteriore dell'autovettura, facendo poi volare sull'asfalto il motociclista. Subito soccorso da un'ambulanza del SUEM 118, il 38enne è stato poi elitrasportato all'ospedale Cafoncello di Treviso. Le sue condizioni risultano gravi. E ritorniamo ai contraccolpi economici della crisi da coronavirus, con il gruppo di titolari di asili che questa mattina hanno protestato all'esterno dell'unità di crisi di Marghera, tra loro anche diversi titolari di asilo del Trevigiano. Siamo venuti per avere risposte, abbiamo cercato di muovere il mondo, però molto spesso le risposte sono state copia e incolla, cioè ci stiamo muovendo, sapete l'emergenza qual è, però effettivamente dopo quasi 80 giorni di chiusura diventa difficile. Difficile far quadrare i conti, ancora più difficile fornire un servizio a tutti quei bambini costretti a casa dalla quarantena e che adesso con la fase 2 hanno visto i loro genitori rientrare al lavoro. Da qui il nuovo grido d'allarme lanciato da molte scuole materne del Veneto che si sono date appuntamento all'esterno dell'unità di crisi di Marghera. È bastato un tam tam sui social per trovarsi in decine, un movimento spontaneo nato da necessità impellenti. Noi abbiamo costi che sono maturati in tutto questo periodo, di conseguenza non sapremo proprio come faremo a ripartire. Più i dipendenti, ok, cassa integrazione, però c'è stata un'integrazione degli stipendi. Le tasse li abbiamo comunque pagate in questi 80 giorni e gli affitti li abbiamo pagati. Anzi, io non ancora, perché chiaramente però la situazione è veramente tragica. La situazione è davvero difficile, diciamo che questo gesto per noi è un gesto di speranza, che qualcuno ci ascolti, perché non riusciamo più a capire se riusciremo ad aprire le nostre strutture. Insomma, più passano i giorni, più i costi aumentano, minori sono le probabilità di ritornare ad aprire quando ci sarà l'ok di scienza e governo, ma il futuro comunque è nero perché il rapporto metri quadrati per bambino è destinato a cambiare. La questione non è solo logistica, ma di sostenibilità economica. Vale a dire 1,3 per il nido e 1,5 per le scuole dell'infanzia. Normalmente la legge prevede 1,28 per le scuole dell'infanzia, quindi 1,5 sicuramente il sistema collassa, così un po' anche come al nido. Sicuramente è più importante la differenza quella della scuola dell'infanzia. Dopo l'incontro con l'assessore Lanzarin, le parole di Zaia, il sostegno della regione è pieno, ma anche qui si dipende dalle determinazioni del governo. Penso che un po' siano state dimenticate queste realtà. E di certo non da noi, però siamo qua, siamo a disposizione, cerchiamo di tenere un canale aperto. 2 mesi di stop quasi ai voli, aeroporto, Canova al minimo come attività, ma c'è anche un effetto paradossale, vediamo quale.
L'altro lato della medaglia, l'aeroporto Canova senza voli a causa del lockdown ha letteralmente portato una boccata d'ossigeno alla popolazione che vive a ridosso della pista aeroportuale. Un paradiso temporaneo che i residenti non potevano nemmeno immaginare di ottenere in così poco tempo. Dove non è riuscito il comitato, che denuncia da anni continui superamenti dei limiti di inquinamento acustico e atmosferico, è riuscito il Covid-19. Siamo rinati a vita nuova sia da un punto di vista di inquinamento acustico e di inquinamento atmosferico. È proprio vero, no, il proverbio che non tutto il male viene per nuocere. Il comitato in questi anni si è attivato incessantemente per contrastare il continuo incremento dei voli. Con una pista lunga 2.400 metri e larga 45 metri, il Canova è stato costruito in appena 130 ettari, in un contesto fortemente atropizzato. Scuole, abitazioni e persino il Parco del Sile. Anni di dure lotte da parte della popolazione non hanno portato ai risultati sperati. Il 4 maggio residenti e comitato hanno scritto una lettera al Presidente del Consiglio e ai ministri. Ora più che mai vogliono puntare ad un riassetto del piano nazionale degli aeroporti, specialmente in un momento come questo, ci dicono, perché vi sia un cambiamento orientato verso un sano sviluppo economico realmente compatibile con il territorio che metta al primo posto la salute. Visto che le autorità nazionali tutte si sono profuse a ribadire per l'ennesima volta la salute innanzitutto, la salute al primo posto, dobbiamo garantire la salute dei cittadini. Bene, che venga escluso l'aeroporto di Treviso nella classificazione di aeroporto di interesse nazionale. E il coronavirus non ha cancellato soltanto i voli ma anche gli spettacoli dal vivo, eventi cancellati a causa quindi del Covid, stop anche alla 33esima edizione della festa d'estate a Vascona di Carbonera prevista dal 24 al 29 giugno. L'annuncio è arrivato dagli stessi organizzatori: siamo costretti a fermarci e il nostro primo pensiero va a tutti coloro che stanno attraversando questo difficilissimo momento. E a proposito degli effetti del virus sul mondo dello spettacolo, siamo andati ad Osson, dove da 40 anni c'è la sede di una delle più importanti realtà del settore. Qua per le coperture dei palchi che c'è circa 4.500 metri quadrati di PVC, di strutture, 4.500 metri quadrati. Qua c'è tutta una serie di pavimentazioni, qua c'è alluminio per le coperture. Descrive la sua azienda Armando Sartoretto con l'orgoglio di chi racconta 40 anni di grandi spettacoli. Lui che giovedì ha compiuto 80 anni proprio non se li sente addosso, pronto a ripartire ancora una volta se non fosse per il contagio. Nel capannone di Osson c'è una vita di palchi, dal primo fatto quasi per sfida a Gorizia, per gli Iron Maiden, ai Sanremo, fino al casalingo home delle ultime edizioni, tutti fatti con lo stesso spirito. Ho fatto anche non il palco completo, per dire Michael Jackson, vuoi lavorare anche con Madonna. Un'azienda trevigiana conosciuta in tutto il mondo che ora, come tutte, risente del contagio. Noi che viviamo di assembramenti, quindi di eventi con il pubblico, non abbiamo una certezza di una data di riapertura. C'è chi parla di eventi in estate inoltrata e solo all'aperto, chi addirittura solo dalla primavera 2021. Con questi tempi è impossibile resistere, soprattutto se non arrivano i sostegni dallo Stato. I nostri ragazzi sono tutti in cassa integrazione e devono ancora percepire il mese di marzo e quindi è un momento molto critico e molto delicato. Chiare le richieste per poter tornare a costruire palchi e soprattutto per garantire occupazione. Dei provvedimenti specifici per il settore dello spettacolo, degli eventi, in modo che se ci sono anche gli enti che prendano coraggio a organizzare qualcosa quest'estate, magari in forma minore, con le dovute distanze sociali, che ci siano dei fondi perduti e che vadano a sostegno a quelle imprese del settore che stanno soffrendo maggiormente. Intanto papà Armando continua a girare per il capannone dove tutto è pronto per ripartire, ricordando chi tra i tanti una volta giù dal palco è diventato anche un amico. Venditti, Antonello Venditti mi è stato tante volte a casa sua. Venditti, anche Zucchero, abbiamo parlato tante volte assieme. Una vita straordinaria quella di Armando dei Palchi, quasi una trama per un musical dedicato alla voglia di fare tipica dei veneti. Tornando indietro, la rifarebbe sta vita? Con l'esperienza che ho, sì. E lo consiglierebbe un giovane? Se ha buona volontà da lavorarsi, di impegnarsi.
Le note della colonna sonora del Gladiatore come emozionante omaggio della casa di cura di Monastier alla sanità veneta. Un omaggio a tutti i dottori in assoluto che si sono sacrificati e anche a chi è stato male e chi purtroppo magari non ce l'ha fatta. Abbiamo, come dire, dato un tributo a tutte le persone che si sono prodigate per questa emergenza che ci ha colpito tutti, direttamente o indirettamente. Un grazie in musica alla sanità veneta, emozione e commozione a Monastier per l'iniziativa della Casa di Cura Giovanni XXIII, che con questo originale concerto ha voluto ringraziare medici, infermieri, operatori sanitari che in questi lunghi e difficilissimi mesi hanno combattuto giorno e notte contro il coronavirus. La prima linea nella Marca, il reparto di terapia intensiva del Cafoncello. Momenti alternanti di gioia, di felicità quando siamo riusciti ad avere dei risultati positivi e pessimi quando non ce l'abbiamo fatta, anche per persone in cui ci avevamo sperato molto e ci abbiamo lavorato molto. Giorni durissimi nelle rianimazioni per i pazienti come per i sanitari, unico riferimento per persone in bilico tra la vita e la morte, isolate dagli affetti, unico contatto dietro maschere, schermi, tute che rendono irriconoscibili quello con gli occhi velati di lacrime e stanchezza. Abbiamo avuto persone che fino all'ultimo con noi speravano. Ovviamente noi utilizziamo molti farmaci per alleviare le sensazioni e i dolori, però abbiamo avuto pazienti svegli che credo spesso si rendevano conto che la situazione era difficile. Da Monastier fin dall'inizio della pandemia sono stati inviati al Cafoncello tutti i ventilatori polmonari dei reparti. È stata la cosa più bella che mi ha detto grazie, perché quei ventilatori sono serviti per salvare altre persone. E per noi adesso c'è la pubblicità, dopo. Di nuovo insieme per la cronaca andiamo a Valdobbiadene, dove ieri sera si è avvertita una scossa di terremoto con epicentro Pianezze. In realtà la scossa è stata avvertita anche nel Basso Feltrino e in buona parte dell'asse del Piave. Ho sentito tutto un tremare i vetri, tutti i vetri appunto muoversi, e ho pensato immediatamente qui c'è stato il terremoto. Racconta così il vice sindaco di Valdobbiadene la scossa di terremoto che ieri sera ha fatto tremare le colline del Prosecco. Con epicentro alla parte nord di Pianezze, 2,4 di livello nella scala Richter. Il sisma è stato percepito non solo a Valdobbiadene ma in tutta la vallata fino a Follina e anche lungo il corso del Piave fino a Segusino ed oltre. L'ho sentito come tutti. Diciamo normale, insomma, avere un po' di sussulto, ecco. Fortunatamente la cosa è finita lì, non è così, cioè è abbastanza frequente purtroppo ultimamente, quindi non dico ci si fa un po' l'abitudine, ma insomma. Il riferimento è alla scossa del 9 ottobre scorso, più o meno della stessa intensità, con epicentro tra Quero e Vas, che come ieri sera non ha causato danni. Un sussulto che però ha confermato la bontà di alcuni interventi fatti e previsti in queste zone. Ci stiamo attrezzando e il prossimo intervento è proprio in partenza il prossimo mese, riguarda le scuole elementari, che diciamo è sempre l'edificio più sensibile a questa tematica, quindi diciamo dove bisogna investire in prima battuta. Seguiranno anche gli altri edifici. È chiaro che edifici costruiti nei decenni scorsi vanno sistematicamente adeguati. Molto si è fatto, moltissimo si è fatto. Pensate che nel precedente mandato, negli scorsi 5 anni, su 17 milioni di euro di investimenti, 10 milioni e mezzo sono stati spesi per adeguamento sismico dell'edilizia scolastica e edilizia pubblica. Una scossa che ha rimesso in dubbio il riutilizzo dell'ex ospedale Guicciardini in attesa di destinazione dopo i giorni di preparazione per il contagio, anche se il sindaco punta comunque al recupero. Va fatto una valutazione seria dei costi e soprattutto dell'utilità dei servizi. Se un servizio
è ritenuto utile e indispensabile. L'importante è essere chiari. Che in queste zone il terremoto sia un po' di casa lo sottolinea infine anche nonno Giovanni, che all'età di 87 anni ricorda il sisma del 39 e via via tutti gli altri fino a ieri sera. Insomma, qua a Valdobbiadene siete abituati? Beh, insomma, io sono abituato, mia moglie no. È stata ritrovata stamane dai carabinieri ai margini della strada la statuetta in gesso della Vergine Maria rubata il 21 aprile scorso dal capitello della frazione di Ospedaletto. La statuetta era stata abbandonata in un sacco di nylon, era perfettamente integra, è stata restituita alla locale parrocchia e ricollocata all'interno del capitello. Ritorniamo a Valdobbiadene perché fa discutere il progetto di ristrutturazione della piazza principale del paese. Il progetto praticamente va a suddividere in aree delimitando quello che è uno spazio civile, uno spazio religioso e uno spazio commerciale, quindi fraziona. Proprio non piace quella che diversi cittadini chiamano già la piazza rovinata, che poi è questa, cuore di Valdobbiadene, punto di partenza o di arrivo per i turisti del Prosecco. Per la verità al momento inesistenti causa contagio, ma che presto potrebbero tornare e non gradire la rivoluzione di questi spazi, che dall'alto dovrebbero apparire così, su 3 dislivelli rispetto all'unico attuale, ottenuto, sottolineano i dissidenti, a prezzo di grandi sacrifici nei secoli scorsi. Non ai dislivelli perché li riteniamo pericolosi, ma anche per l'utilizzo stesso che viene fatto della piazza, perché la piazza è sempre stata utilizzata anche per manifestazioni che prevedono l'utilizzo in toto della piazza. Dislivelli diventerebbero pericolosi anche per la gente, per chi è a piedi, eccetera. Cittadini che contestano la decisione dell'amministrazione anche sul piano del traffico. Il progetto va rivisto dalla base, un incontro possibilmente pubblico anche, che possa permettere di raggiungere delle soluzioni. Un dibattito pubblico che abbiamo già cercato, però non è stato poi accolto nessuna delle nostre richieste, delle nostre domande, per cui è andata avanti l'amministrazione con il progetto di base che comunque non rispecchia assolutamente quello che è il desiderio anche della popolazione. E ci colleghiamo proprio in questo momento, chiedo alla regia se è possibile, con la cattedrale di San Giusto a Trieste, dove è appena iniziata la veglia di preghiera in suffragio di Monsignor Ravignani, il vescovo di Vittorio Veneto negli anni 80 e nei primi anni 90. Colleghiamoci per un attimo con Trieste. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, la pace sia con voi. Cari fratelli e sorelle, questa è una veglia di preghiera per la morte di Sua Eccellenza Monsignore Eugenio Ravignani, un figlio della nostra città. Arrivò qui a Trieste che era bambino, un figlio della nostra Chiesa. Qui nella parrocchia di San Vincenzo lui è cresciuto, ha maturato la sua vocazione al sacerdozio. Ecco, ritorniamo in studio, vi daremo conto di questa veglia anche nell'edizione straordinaria. Queste le immagini che ci arrivano da Trieste, dai colleghi di Tele4 che stanno seguendo il tutto in diretta. Adesso andiamo a Belluno. A Belluno, dove irrompe la cronaca con il giovane di 23 anni morto stamattina travolto da una valanga sulla Tofana di Rozes. Ad assistere alla scena anche il fratello 27enne. Il volto di Tommaso Redolfi è esattamente come lo ricordano gli amici, chiusi in un dolore straziante. Gentilissimo, delicatissimo e sempre sorridente, ci dicono, non sono aggettivi di circostanza. In questo scatto Tommaso è in mezzo al blu del mare della Grecia, la sua ultima vacanza la scorsa estate con gli amici più cari, gli stessi ai quali stamattina aveva inviato le foto della sua escursione in montagna con il fratello maggiore Francesco. La notizia della tragedia ha squarciato il silenzio che da 3 mesi avvolge Belluno.
Alle 9:30 di questa mattina Tommaso e Francesco, entrambi sciatori esperti, stavano rientrando dalla gita con le pelli di foca sulla Tofana di Rozes a Cortina. Il dramma si è consumato poco sopra il rifugio Giussani, a oltre 2500 metri di quota. Il 23enne, anziché prendere il rientro classico dallo spallone, si è tenuto sulla destra dello spigolo zero, imboccando il canale che porta dietro Punta Marietta. A metà discesa un lastrone di ghiaccio misto a neve lo ha travolto e trascinato per oltre 200 metri sotto gli occhi del fratello, che era poco più in alto, e ha chiamato i soccorsi. I due ragazzi stavano praticando lo sci alpinismo, una gita di fine stagione classica. In questo momento abbiamo condizioni buone della neve, però abbiamo le classiche scariche da caldo, no? Quindi da irraggiamento solare nelle versanti sud-est. Appena l'azione del sole inizia a fare l'azione classica che ha in questo periodo, si possono creare delle piccole scariche. Tommaso e Francesco erano ben attrezzati, hanno riferito i soccorritori della Guardia di Finanza, che hanno svolto il ruolo di polizia giudiziaria, e del soccorso alpino di Cortina, portati in quota dall'elicottero del SUEM di Pieve di Cadore. Il corpo del 23enne è stato individuato a 2550 metri di quota. L'eliambulanza ha recuperato anche il fratello, rimasto illeso. E sono tante, forse troppe, le domande che in queste ore si susseguono per cercare di dare una spiegazione alla tragedia. Purtroppo ci esponiamo a dei rischi, questi rischi alle volte sono molto importanti e potrebbero anche fare dei danni molto molto grandi. In questo caso è stato un danno fatale, ci stringiamo alla famiglia soprattutto perché sono due fratelli. Il corpo di Tommaso Redolfi è stato recuperato e trasferito a valle nella camera mortuaria di Cortina a disposizione della famiglia, che è molto conosciuta a Belluno. La zona dell'incidente era particolarmente affollata stamattina. In tanti, viste le condizioni meteo ottimali e la possibilità data dall'ultima ordinanza della Regione Veneto che consente di svolgere attività motoria anche fuori dal comune di residenza, si sono spinti nell'area della Tofana di Rozes, che non è stata l'unica ad essere interessata da fenomeni valanghivi. Alle 11 un distacco di neve importante si è verificato in Marmolada, sopra il rifugio Pian dei Fiacconi, a una quota di circa 3100 metri. Lì, fortunatamente, nessuna persona è rimasta coinvolta. E anche in montagna è iniziata la fase 2, questi i consigli del CAI. Chiediamo a tutte quante le persone che vanno in montagna di partire con gradualità. Dalla CAI del Veneto un appello a chi in questa fase 2 si recherà in montagna per praticare attività motoria o sportiva. Farlo con moderazione, con l'attrezzatura necessaria e tenendo in considerazione le misure di sicurezza previste, ovvero mascherine, guanti o gel e distanziamento sociale. Si può andare in montagna con i mezzi propri, accompagnati da un familiare. Si sconsiglia nell'andare in montagna andare da sole. Se si va da soli è consigliato lasciar detto dove ci si reca in caso di necessità, anche perché al momento non vi sono presidi in quota. In montagna sono chiusi i rifugi, riapriranno o al primo o alla metà di giugno. I bivacchi possono essere utilizzati esclusivamente per l'emergenza. Perché solo ed esclusivamente per l'emergenza? Perché i bivacchi non possiamo andare su a sanificare. Quando entrano devono avere ovviamente i guanti alla mano e possibilmente essere da soli. Serve molta attenzione e responsabilità, ricorda Frigo, anche perché in caso di necessità l'intervento del soccorso alpino sarà ancora più delicato. Sarà attrezzato con tuta, maschera, mascherina, guanti, e il soccorso alpino in questo caso qua una volta di più rischia perché non conosce la persona dall'altra parte e non sempre è agevole l'intervento con maschera, visiere. Ricorderete tutti la storia di Don Alessio Strapazzone, del suo gesto di grande generosità manifestato nel pieno dell'emergenza, quando con una decisione a sorpresa decise di indossare la sua vecchia divisa da infermiere per andare a fare il volontario nei reparti Covid dell'ospedale San Martino di Belluno. Ebbene, nelle scorse settimane Don Alessio ha avuto la sfortuna di contrarre il virus che lo ha attaccato mentre svolgeva la sua missione nella casa di riposo di Trichiana. Subito ricoverato nel reparto di pneumologia del capoluogo, Don Alessio è stato assistito e curato e dopo una decina di giorni oggi ha potuto fare il rientro nella sua canonica a Castellavazzo, dove resterà in convalescenza per 15 giorni. La notizia, trapelata nei giorni scorsi ma tenuta riservata, è stata confermata dalla diocesi di Belluno Feltre.
Lavori per quanto concerne Vaia. Dopo alcune settimane, ha detto oggi il governatore del Veneto Zaia, settimane di rallentamento dovute al virus, diamo il via libera ad altre centinaia di nuovi cantieri per il ripristino delle opere viabilistiche colpite dal maltempo del 2018. Abbiamo dato priorità assoluta al risarcimento danni a privati e imprese colpiti dalla tempesta. Nel corso di quest'anno riusciremo a liquidare i 42 milioni che restano dopo che lo scorso anno abbiamo assegnato i primi 25 milioni. Queste le parole di Zaia nelle vesti di commissario per la tempesta Vaia. E veniamo alla nostra rubrica Bimbi in TV. Questa sera i video di Evelyn e Claudia da San Biagio di Callalta, Luca e Pablo di Crocetta del Montello, Pier Mario di Treviso. Ciao da Claudia, ricordatevi di stare a casa, andrà tutto bene, bacioni. Buongiorno Zaia, ti vorrei conoscere per stringerti tanto la mano, grazie per quello che fai per tutto il Veneto e adesso grazie a te posso andare da mio zio. Ciao Zaia, ti voglio dire che tu sei buono e bello. Non ci fai morire. Ciao. Ciao Zaia. Ciao. Ciao a tutti e spero che stiate bene. E se anche voi volete condividere qualche momento dei vostri bambini, inviateci i vostri video al numero 351 1755 340, non delle semplici foto ma dei brevi video, possibilmente in orizzontale. E vi ricordo in ultima battuta l'appuntamento di domani mattina con la Santa Messa officiata da Monsignor Michele Tommasi. La diretta inizierà su Antenna 3 alle 9:30. Il collegamento sarà con la chiesa di Santa Maria Maggiore di Treviso per una celebrazione che terminerà con l'invocazione del Vescovo alla Madonna, protezione di tutti i trevigiani in questi tempi di crisi e di contagio. È tutto anche per questa sera, vi lascio alle previsioni del tempo, buon proseguimento. Bentrovati al meteo. Ultimo giorno con l'anticiclone, sarà una domenica con tempo stabile, ma una perturbazione arriverà sul fine della giornata. Il dettaglio del 10 maggio. Sul Veneto sarà molto nuvoloso, vedete, con cielo coperto, ma in genere la giornata trascorrerà senza precipitazioni. Nel pomeriggio potremo avere localmente qualche sprazzo di sole anche, ma in serata e in nottata tempo indeciso peggioramento, con piogge via via più diffuse. Temperature minime tra 11 e 16 gradi, massime in lieve calo tra i 20 e i 22 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui condizioni di variabilità atmosferica, cielo a tratti coperto, qualche sprazzo di sole al pomeriggio, ma rovesci nel corso della nottata. Temperature minime fino a 15 gradi, massime tra i 21 e i 22 gradi. Stessa situazione poi anche sul Trentino Alto Adige, anche qui con cielo molto nuvoloso e con tempo in graduale peggioramento. Temperature minime sui 13-16 gradi, massime invece fino a 23 gradi all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento con Antenna 3. Arrivederci.